Ha tentato di contattare la figlia più piccola, Moira, le ha suonato il campanello di casa, ma la giovane, spaventata a morte, non ha aperto la porta. Così Alex Lucchesi si è allontanato, arrivato nei pressi del cimitero di Ceggia, è stato raggiunto da diverse auto dei carabinieri. Qui ha tentato nuovamente di fuggire a piedi, ma la sua latitanza, durata 3 giorni, è finita nella mattinata. Per lui sono scattate le manette. Il 52enne di origine Sinti è accusato di tentato omicidio per aver sparato un colpo di pistola contro il genero Gregory Malacarne, 29 anni, che si trova ricoverato in ospedale con una ferita alla schiena. Un agguato fulmineo, è sceso dalla macchina, ha fatto fuoco ed è scappato in una manciata di minuti. Poche parole dopo la cattura. Dalle prime dichiarazioni lui parla di una colluttazione che c'è stata con la vittima, però ripeto, dobbiamo attendere i risultati dell'interrogatorio. Lucchesi, che è difeso dall'avvocato Giorgio Pietramala, ha spiegato di aver avuto una discussione ed una colluttazione con il genero il giorno prima della sparatoria. Una questione personale e familiare che dovrà essere chiarita. I carabinieri dovranno anche ricostruire questi giorni di latitanza. Qualche ora fa il 52enne aveva preso un treno da San Donà verso Mestre, ma lui dice di non essersi mai mosso. E queste sono cose che poi dovremmo accertare. Lui ha riferito di non essersi mai mosso da quella zona e di aver appunto cercato di contattare i familiari. Però, ripeto, su questo dovremmo fare degli approfondimenti. Addosso l'uomo non aveva nulla, solo qualche farmaco. Dalla caserma di via Cornarotta è stato portato in carcere a Venezia, dove verrà sentito per l'interrogatorio di garanzia. Poi il fascicolo sulla sparatoria di Chiarano sarà trasferito a Treviso e proseguirà il suo iter. Ora si attendono anche gli accertamenti sulla pistola, una Glock calibro 9 con la matricola a brasa trovata nella borsa della fidanzata di uno dei figli. Per quanto riguarda la pistola dobbiamo attendere gli esami del RIS. Diciamo che da alcuni accertamenti speditivi che abbiamo fatto per quanto concerne soprattutto il munizionamento sembrerebbe che ci siano delle corrispondenze, però lì dovremo poi fare un incrocio con quelle che sono le analisi del RIS. Se dovesse essere confermato che si tratta della stessa arma usata nell'agguato, la donna, che è stata scarcerata, rischia un'incriminazione per favoreggiamento.